Ciao a tutti ragazzi, ciao a tutti ragazzi. Allora, siamo arrivati alla richiesta tanto attesa che mi avete fatto da circa un mese, forse anche più. Così ti amo, i califfi sono là che stanno andando dietro di me. Sono stati alla trasmissione di Conti e hanno fatto un figurone. L'unica cosa, l'unico problema è che hanno tirato giù di qualche semitono. Aspettate che rifermo un attimo. Li lasciamo dietro di me. Ecco qua. Vedete che il bassista non sta suonando perché probabilmente non ci arrivava con la voce e hanno deciso di magari all'ultimo momento di spostarla di tonalità. Io, scusatemi, ho sempre dei postumi. La canzone originale fatta dai Bee Gees la canzone originale fatta dai Bee Gees era in La Maggiore. To Love Somebody, ok? È stata fatta in La Maggiore. Io ho voluto conservarla, non si può tenere quella tonalità perché era veramente molto alta. Ve le ricordate le voci dei Bee Gees, no? E anche i califfi non erano da meno. Però in quella trasmissione lì probabilmente non ci arrivavano più con la voce. Hanno deciso di spostarla, l'hanno spostata in Si bemolle. Quindi io l'ho portata da La, l'ho portata in Sol. L'ho spostata di due semitoni. Adesso poi vi dirò anche gli accordi della canzone. loro l'hanno spostata in Si bemolle. Quindi da Sol, da Sol, meno uno, Fa diesis, meno due, Fa. Anzi, sì. Fa. Poi l'hanno portata in Si bemolle. Comunque l'hanno abbassata di tantissimo. E probabilmente sconvolgendo di tutti gli accordi, molto probabilmente il bassista non se la sentiva di suonarla, piuttosto sta facendo finta di suonare lì. Comunque, se volete andate a vedere il video di Carlo Conti, appunto, che aveva inventato i califfi. Hanno fatto una versione cantata bellissima, eh? Però purtroppo gli accordi sono stati cambiati. Io ho preferito tenere in Sol maggiore, quindi gli accordi sono rimasti facili. Abbiamo un Sol, un Fa, un Do, poi c'è un La minore, Do, Sol, Fa, Sol, poi c'è un Re, un Do. E gli accordi sono tutti qui, eh? Fino alla fine la canzone è facile. Ci sono da sottolineare qualche passaggio. All'inizio c'è un organo che suona che fa Vi do le note Re, Mi, quindi Do, Mi, Re, Re, Do, Sol, La. Scusate. Re, Do, Sol, Mi. Scusate. Re, Mi, Sol, Mi. La, Sol, Mi. Do, Mi, Re. Questo è quello che fa l'organo, l'organo Emmon, che fa Sol. E poi ci sono due battute di Sol a vuoto che c'è un pianoforte che fa una scala di Sol maggiore. E poi inizia a cantare Quando il sole Sorge su dal mare E sprende su di noi Ed io ti stringo a me Re, Così ti amo Così ti amo E qui Io vivrò qui con te Io vivrò qui con te sto Ed ogni giorno Rideremo il mare Come ci amiamo Di nuovo l'organo C'è la pace che volevi tu, nessuno è fra di noi E io mi sento ricco, e tu sei bella come nessuna, ed il tuo viso, che è davanti a me, mi fa le mie sorridere. E splende come il sole, così ti amo, così ti amo, margarò, vai soli, io vivrò qui con te, io vivrò qui con te. E sto, ed ogni giorno, grideremo al mare, come ci amiamo, di nuovo, re, bam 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 bam. Io vivrò qui con te, io vivrò qui con te, sto, ed ogni giorno, grideremo al mare, come ci amiamo. Another time. Io vivrò qui con te, io vivrò qui con te, sto, ed ogni giorno, grideremo al mare, come ci amiamo. Finale organo. Pa, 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 rallentato. Pa, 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 pa. Benissimo, la canzone era questa, stupenda, veramente una bellissima canzone, così ti amo, tradotta in italiano, a quei tempi si facevano le cover, no? Tu love somebody, quella dei Bee Gees, che se volete farò anche questa versione, e così ti amo quella dei califi, ok? Allora, il foglio, così ti amo, con gli accordi, ve lo metterò sotto, come al solito, il link, questo che sto leggendo io, così potrete scaricarvelo e potete suonarelo insieme a me. E se c'è qualcuno che vuole la versione, tu love somebody, quella dei Bee Gees, me lo dice, io faccio la versione anche in inglese, no? Dove c'era Morris, il barbuto, there's a light, a certain king of light, that never showed on me, ecco, però me la faccio la stessa tonalità che ho fatto adesso, in sole, perché in la, purtroppo, in la proprio non ce la potrei fare. Troppo alta, non ci arrivo. Già ci sono arrivato appena appena su, così ti amo, in sole, in sole, in sole, ricordatevi, sole, fa, do e sole. Poi c'è un la minore, gli accordi sono questi, eh? La minore, poi c'è un re, è un sole. C'è da sottolineare questo passaggio che fa, tu, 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 e in re. Ecco, lì bisogna marcarlo bene, perché faceva, il disco, la canzone faceva proprio così, e poi c'è da fare questo passaggio qui, che se riuscite a farlo, quando il sole sorge su dal mare. Questo, secondo me, è un passaggio di prammatica, bellissimo. Dal la minore, fate la, si, do, quindi dal la minore. Quando il sole sorge su dal mare. E splende su di noi. Ok, bene, ragazzi, buon divertimento, sono 11 minuti di video, lo pubblicherò così, per il momento non è ancora arrivato il computer, il computer, quello, eh, veloce, da poter fare i video, un po' particolari, da poter fare i video con, eh, le, le sovrincisioni di, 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 di scritte, di testi, eccetera, eccetera, eccetera. Ci accontentiamo così. Io ho questa dei califi, me l'avete chiesta tantissime volte, e così ve la propongo. L'ho fatta, e così ve la propongo. Ciao a tutti, grazie per l'interesse, siete meravigliosi. Così ti amo, così vi amo. Ciao a tutti, buon divertimento e buone sonate.